frappuino si dice a frappuino frappuino viene vi ne darò un bicchier di vino e ne dirò proprio o si dato che io non posso be frappuino beilo te passar tempo ma andrà meglio o si secca come fa l'aglio frappuino scote il capo abbassa l'occhi e non usar vino te vuoi il meglio separato ma è come quando sapre il tino il fondo un fondo va levato se vuoi il meglio e pulir vino lo devresti aver imparato beh per bravo ontadino che sai tanto e tanto bene il meglio e il peggio stanno insieme grazie a tutti